Magia, romanticismo, acrobazie, mozzafiato, canzoni dal vivo e grandi campioni del pattinaggio artistico su ghiaccio. Anche quest'anno l'Ice Gala è riuscito a richiamare sulle tribune oltre 5.500 spettatori. Tante le stelle che si sono esibite sul ghiaccio del Palonda, ma la più acclamata e applaudita è stata la campionessa di casa, Carolina Kostner, divenuta la madrina ufficiale dell'evento che l'ha vista crescere. Ha messo in mostra tutta la sua classe pattinando sulle note rock dei Led Zeppelin, insolito per lei. Infatti non ha riproposto il bolero e l'Ave Maria che le hanno permesso di conquistare la medaglia di bronzo alle Olimpiadi di Sochi. Nell'annunciare proprio la prima esibizione di Carolina, i presentatori Daniel Weiss e Paola Bessega, vestita con abiti alta grassia sposa Morilì, arrivati direttamente da New York, hanno voluto lanciare un messaggio di vicinanza alla pattinatrice gardenese, apprezzato dal pubblico, un po' meno da lei che avrebbe preferito non si facesse alcun accenno alla vicenda doping dell'ex fidanzato Schwarzer e per la quale rischia una lunga squalifica. Nella seconda esibizione Carolina Kostner è tornata a vestire i suoi panni, non più di pattinatrice rocker, ammaliando il pubblico sulle note di Chopin. Tanti i campioni e le giovani promesse che hanno reso unico anche quest'anno l'Ice Gala, ad iniziare dal piccolo talento Elisaveta Nugumanova, 12 anni, di San Pietroburgo, in grado di compiere trottole e salti da vera professionista. Ancora tante emozioni con la nuova coppia azzurra formata da Valentina Marchei e Andrei Otari. Applausi anche per la rana pazza Sergei Yakimenko con le sue acrobazie. E ancora grandi risate con il clown canadese Jason Gretz, soprannominato l'uomo dalle gambe di gomma. Tanto romanticismo invece grazie alla coppia Drobiazko e Povilas, accompagnata da Rufus Martin, che ha cantato live All of Me. Ad aprire la seconda parte dello show un'altra principessa del ghiaccio e della vita, Alexandra von Hannover, figlia della principessa Carolina di Monaco, che è venuta a Bolzano per vederla volteggiare, accompagnata dal suo fido bassotto. Tanti gli ingredienti che hanno reso unico anche quest'anno lo show sul ghiaccio più amato d'Italia, l'Ice Gala.